Sapete cosa vi dico, ragazzi? Che Roland fa cose fuori dal tempo. Benvenuti amici di YouTube, benvenuti in questo nuovo video. Oggi vi porto un sintetizzatore classico, quello che secondo me è il miglior sintetizzatore mai prodotto in tutti i tempi da Roland, per quanto riguarda la marca Roland, che è il Roland JP8000. Come al solito Roland ogni tanto fa cose fuori completamente dal tempo. Porto ad esempio quando aveva fatto il breath control con la mano, che si poteva controllare appunto il suono con la mano, quindi una cosa veramente futuristica. Non è stata compresa, sarà compresa fra qualche anno, che era una cosa veramente molto molto bella. Poi se ne esce con sintetizzatori che sono poco compresi al momento, che però in futuro acquistano grandissimo valore, come ad esempio il Juno 106, o possiamo parlare del JD800. Il perlino ebbe un grande successo, ma adesso andate a trovarne uno se lo trovate e vedete quanto lo pagate. Ma torniamo a noi. Il Roland JP8000, questo sintetizzatore è del 1996, ripeto 1996, ha esattamente 25 anni e tutt'oggi è presente nella maggior parte dei grossi studi di produzione di musica trance e musica techno, perché i suoi suoni sono assolutamente senza tempo. La Roland se ne esce nel 96 con, oltre le classiche forme d'onda sinusoidale, triangolare, quadrata, insomma quelle che c'erano di solito, con la Super Solve, una forma d'onda con un suono incredibile che poi è stato sfruttatissimo e anche oggi è sfruttatissimo nella EDM. E da quel momento questo sintetizzatore non ha mai conosciuto vecchiaia, non è mai invecchiato. Tuttora i suoni sono attuali e sono incredibili. Ora, fra poco vi farò sentire qualcosa e capirete subito di che si tratta, perché è veramente veramente incredibile. Il 96 ha tirato fuori questo controllo, appunto, che il Ribbon, che permette appunto di fare delle variazioni del suono strofinando appunto una superficie touch. Quindi stiamo parlando di superficie touch nel 96, cosa che adesso è nei nostri smartphone, quindi è sempre fuori dal tempo, ma fuori dal tempo troppo presto. Questo doveva uscire ora nei negozi. Se fosse uscito ora nei negozi io avrei detto che è un sintetizzatore del 2021, quindi l'avrei comprato sicuramente e l'avrebbe fatto pagare l'ira di Dio, secondo me. Come al solito Roland è sempre molto cara nei suoi prodotti, questa è una mia opinione, però nel tempo valgono. A parte questo, è un sintetizzatore che ha un filtro di risonanza passa basso, passa alto, con meno 12, meno 24 dB di taglio. Abbiamo due oscillatori con due forme d'onda, un oscillatore 2 classico, quindi con una forma d'onda triangolare, una sinusoidale e una quadrata, e poi abbiamo questo oscillatore 1, e qui abbiamo la grande novità: oltre a quelle classiche c'è la forma d'onda del rumore e la Super Solve, e qui poi vi farò sentire che cos'è, vi suonerò delle cose, quindi è assolutamente incredibile. Naturalmente poi ha degli effetti di chorus e di delay per dare, diciamo, più ampiezza al suono. Funziona come il classica situazione Roland, con single dual split con lower e upper, quindi la possibilità o di suonare insieme due parti o di sovrapporle, oppure di splittarla, una a sinistra e una a destra, oppure di suonare singolarmente un suono alla volta, appunto come ho anche i miei Juno DS moderni. Come nel classico stile Roland, ha il motion control che permette di modulare automaticamente il suono, ha un arpeggiatore fantastico per creare delle situazioni melodiche veramente molto molto belle. Qui abbiamo la possibilità di programmare i controlli come il modulation, pitch e bend, e naturalmente questo Ribbon. Ha un banco performance da 64 suoni, due banchi performance da 64 più 64 più 128, più altri 128 banchi dove si possono memorizzare i suoni. Quindi cominciamo a parlare, rispetto ai sintetizzatori anni 80, di un bella memoria per poter fare tantissime cose. Questo è un virtual analog, che a differenza del JX8P che avete visto l'altra volta, che era un analogico con un controllo, diciamo, digitale, qui diciamo che è
un sintetizzatore digitale che emula uno analogico, ha delle circuitazioni interne che emulano il suono analogico e ha un pannello appunto analogico per poter controllare. Quindi qui si ritorna al vecchio sistema anni 70 con le manopole, che è molto più comodo, molto più pratico per poter lavorare e naturalmente suonarlo. Possiamo anche registrare i vari parametri, aperture e chiusure del suono, quindi è una cosa veramente modernissima, come ad esempio il mio mini log, monolog della Korg, assolutamente, il mio Ultranova, tutti gli altri synth che ho qui in studio moderni hanno esattamente quello che hanno questi sintetizzatori di 25 anni fa. Una cosa vi dico, i synth vintage sono molto belli da avere, suonano nettamente meglio di VST Instruments. Parlo di sintesi appunto fatta via software dal computer, quindi VST Instruments, suonano molto meglio. Hanno dei svantaggi, ovviamente ci vuole uno spazio molto grande come posso averlo io, e vi garantisco che alcuni li ho in garage e devo montarli e smontarli perché lo spazio, nonostante ce l'ho, non serve. E poi hanno bisogno di manutenzione, perché ad esempio questo che ho preso io è perfetto, però ha ad esempio un potenziometro del livello del delay e il cutoff della frequenza che fanno un po' come gli pare. Non è un problema, tanto sono automatizzabili via Cubase, quindi si possono aprire e chiudere, però ecco, vanno ripuliti o vanno sostituiti, ma costano poche decine di euro, quindi non è un problema. Però ecco, sono macchine che un po' delicate, ecco, dopo tanti anni la polvere può fare dei danni, meglio coprirli sempre gli strumenti fisici per proteggerli da queste cose nel lungo periodo. Ma bando alle ciance, ora capirete suonandolo perché questo sintetizzatore dopo 25 anni è presente nello studio dei più grandi artisti di musica trance e techno del mondo. Ad esempio Giuseppe Ottaviani, se non lo conoscete andate nella sua pagina YouTube, ve la lascio, che lavora insieme a Armin van Buuren, che è un DJ strafamosissimo che fa musica trance, quindi in studio hanno questo, quindi avranno i soldi per comprarsi qualcos'altro, insomma no, ovviamente preferiscono questo tipo di macchine. Adesso vi farò sentire qualche performance per farvi capire di che cosa stiamo parlando, ragazzi. So se sentite in cuffia c'è questo basso arpeggiato. Questa è una performance, quindi è diviso in due. Nella parte destra abbiamo questo suono, nella parte sinistra abbiamo un basso con un arpeggio preprogrammato che gira ed è fantastico. Andiamo a sentire un'altra performance. A circa 128 suoni più altri 64 performance, non è che ve le faccio sentire tutte, avete già sentito appena si accende quella prima performance, veramente ti lascia senza fiato dalla bellezza, assolutamente. Vi faccio la sintesi di per cosa è buono questo synth. Innanzitutto i bassi. Arpeggiamolo. Sentite com'è
grosso il suono, quindi ragazzi il suono è veramente grosso, grossissimo. Veramente basso, io sulle cuffie mi entra veramente dentro lo stomaco. Eccezionali, bello per i pad. Poi la cosa migliore ve la lascio in fondo, è la Super Sov, che non c'è un suono fatto con la Super Sov, dovete farvelo da voi, ma è veramente due passaggi molto veloci, quindi senza tanti problemi, insomma. I pad sono molto belli. Assurdo ragazzi, assurdo, veramente assurdo. Ecco, i pad sono qui. Impressionante, veramente. Utilizzabilissimi anche nel 2021. Richiama molto gli anni 90, è ovviamente nato per gli anni 90, però sono suoni utilizzabilissimi anche adesso. E adesso arriviamo alla Super Sov, e qui ragazzi non c'è cavoli, non c'è synth che riesce a emularla. Io ho sentito tanti synth che la cercano di emulare questa Super Sov. C'è soltanto il Jupiter X della Roland, che è il synth fisico, ma costa più di 3 piotte. Attualmente ha questa forma d'onda, se la volete la pagate, oppure prendete un GP 8000. Eccola ragazzi. Eccezionale ragazzi, ovviamente strabusata anche da artisti famosi. Assurda. Il meglio di sé lo dà con l'arpeggiatore, e adesso andiamo a inserirlo.
Naturalmente può essere finita. O accorciamo il rilascio quasi a zero e rientra l'arpeggio, quindi si può lavorare live in questo modo. Ora ve lo faccio vedere. Allora, mettendo harp hold, faccio vedere, diventa un pad. Funzioni anche a cut off, dai. Totalmente cambia il reggio ottava. Ragazzi, io ci starei le ore a suonare questo suono. Ovviamente ho l'amplificatore dove riesce tutto il suono, che c'è il rilascio, l'attacco, quindi si può. Quindi a questo punto diventa anche un pad. Mettendo attacco a 0 e la release diciamo a 2, otteniamo un altro suono. Assurdo, lo strautilizzerò in studio, lo metterò tra i miei synth principali, no, tra quelli che monto quando mi servono, perché è veramente incredibile. Bene ragazzi, se vi è piaciuto questo video mettete un like qui sotto, se vi piace il canale iscrivetevi e ricordate di spuntare la campanella per sapere quando esce il prossimo video. Se volete un video con tutti i suoni dei JP8000 mettetemi dei commenti, fatemelo sapere, vi faccio un video dove appunto c'è soltanto lui e non parlo, sentite tutti i suoni, vi ascoltate con tranquillità. Quindi cosa dire ragazzi, ciao a tutti e ci vediamo presto.